forza poetica e provocatoria delle sue canzoni delitali. Ecco il motivo di questo titolo che Francesca Romana Massaro e Francesco Antonio Mondini hanno usato per descrivere il film, che è un viaggio intimo e notturno nella Roma amata da Califano, costruito tra ricordi, materiali e testimonianze di artisti e amici veri. Sì, perché chi è vero ha amici veri, come lui, nel racconto collettivo di chi ha conosciuto Califano da vicino o è stato influenzato dalla sua arte. Volevamo restituire verità ad una persona, un artista che purtroppo è stato fagocitato dalla sua fama. E soprattutto discostarci dai cliché che gli vengono tutt'oggi attribuiti da un'immagine intima. L'attore Raffaele Vagnoni accompagna lo spettatore nei luoghi della Roma notturna di Franco Califano, tra chi lo ha amato, lo ama e lo amerà per sempre. Un tuffo negli anni 70 di John Lennon e Yoko Ono con il cofanetto Power to the People, ma è polemica sulla censura di una canzone. Vediamo con Emiliano Condò. Basta il primo dei 123 brani per capire di che si tratta. Power to the People, il pensiero politico in purezza di John Lennon e Yoko Ono. Quindi anni 70 i due si trasferiscono a New York nel momento dell'attivismo, della musica che punta a cambiare il mondo, dei grandi inni contro la guerra. Il cofanetto, anche con 90 registrazioni inedite, ricostruisce quell'atmosfera. L'operazione curata da Sean Lennon ha però fatto discutere per una canzone che manca, non una qualsiasi. Woman is the leader of the world, inno femminista dal linguaggio crudo. Già all'epoca l'uso della parola nigger, letteralmente negro, causò polemiche e i due andarono in TV a spiegarsi. Chi l'ha presa male, disse John, è maschio e bianco. E siamo arrivati alla pagina di economia. Dopo una prima fase di induzione, che è la fase in cui si induce la trans ipnotica e poi si approfondisce la trans, con gli studi